Siamo dello stesso rione, dello stesso quartiere, siamo cresciuti abbastanza bene e fin dall'inizio della Dark lui è stato il mio mentore e mi sono spinto a fare musica guardando lui Stai ruvinato zio, non c'è manco più i denti davanti, non ti lavi le mani, non ti lavi la faccia Ma come stai? Sei a parlare di rondo che fai freestyle che ti ha fatto zompa i denti, a fare le mose in artoni Hai parlato di mio figlio, augurando la morte, a mia moglie, a mio padre Quando tuo padre è una merda e tua madre ti ha accanato perché non te sopporta manco lei E non sarei mai arrivato a queste cose, mi hai fatto solo perdere tempo Mi hai solo portato nel baratro, ti ho provato ad aiutare a mille volte Ma sei rimasto un barbone che si sparca col gelato e si fa fare le storie dalle persone, dai bambini